Tu, completi, me, tu sei spazzatura, uccide, soldi, non parlare come uno di loro, non lo sei, anche se ti piacerebbe, per loro sei solo un mostro, come me, ora gli servi, ma tra un po' ti caceranno via, come un lebroso, la loro moralità, i loro principi, sono uno stupido scherzo, li mollano appena cominciano i problemi, sono bravi solo quanto il mondo permette loro di esserlo, te lo dimostro, quando le cose vanno male, queste persone civili e per me, si sbarallano tra di loro, vedi io non sono un mostro, sono in anticipo sul percorso.